Va ora in onda Quattro Ciaccole. Questa è una missione impossibile. È una missione per supereroi. Solo lui ce la può fare. Chi salverà la Repubblica? Ma chi è il supererede? Senza Matteo supererede compare, senza fare supererede sei pronto a comprare, senza contare tesserine, fai sconti, risponde su magli assurdi e fa tutte raccolte punti. Via di crisi economica, supererede interviene, per armadio che si strapiene, ma sta giacca che sta bene, senza neanche fare reclam, supererede ti aiuta, commerciante sorridente, missione compiuta, parafora, è il tempo che disermona, sta a casa, ma guarda che roba strana, supererede si casa, e che la missione da compiere, in parole povere, un amico carrozziere, un parco macchine da rompere, con super brava, supererede sei, supererede sei. Rieccoci in diretta su Radio Padania, questa è Quattro Ciaccole, la trasmissione da Verona. Al mio fianco il Tito Emiliano. Ciao Emiliano. Ciao Hermes, buonasera agli ascoltatori. E siamo qua. Nulle ascoltatrici? Sì, però insomma, visto che sono l'unico che si guarda le ascoltatrici, ho pensato di adeguarmi a questi standard. Perfetto, torniamo a bomba perché comunque il tempo stringe, ovviamente puntata light oggi perché abbiamo un po' ridotto il palinsesto. Oltretutto, caro Emiliano, cambieremo nome, quindi questa qua è l'ultima puntata di Quattro Ciaccole su Radio Padania, la prossima sarà sul filo del rasoio, perché abbiamo cambiato anche un po' la nostra organizzazione, gli argomenti che andremo a trattare, e saranno un po' tutti quanti sul filo del rasoio. Ma sai, questo di cascaccia e pennello, perché io uso ancora il rasoio a mano libera, fammi la barba, quindi mi ci trovi perfettamente pronto, una cosa che farò volentieri. I tuoi apprezzamenti e gusti in bagno non ci interessano, penso neanche ai nostri radioascoltatori, comunque apprezziamo che tu ce l'abbia raccontato. Ho trascurato le ascoltatrici, quindi recupero così. Benissimo. Caro Emiliano, appuntamento straordinario quello di Cittadella. I giornali ne hanno parlato tantissimo, abbiamo visto grandi articoloni, giornali, telegiornali. Ma sì, tra le altre non so se hai notato una cosa, che praticamente è calato sui grandi media nazionali il silenzio quasi totale sul referendum in Scozia, dove non hanno praticamente aperto bocca, proprio non hanno parlato di nulla, fino a quando non sono venuti fuori questi polli che davano la vittoria del no. In quel momento è come se avessero acceso i mortaretti. Qua dà un'idea della serietà dei giornalisti, che poi è un'aura di, diciamo, poca accortezza che si è avuta molto in questi giorni, perché pensa anche l'ISIS. Cioè l'ISIS ha dichiarato che vogliono conquistare Roma. Cioè, noi non siamo capaci di levarci dalle spalle, questi musulmani vogliono andare a conquistarla, vedi che non hanno capito niente proprio della vita. Insomma, ognuno fa la propria politica e le proprie strategie. Non sappiamo quali siano quelle dell'ISIS e neanche onestamente mi interessano. Oggi sono un po' annoiato da tutte quante le notizie, non ho trovato nulla sui giornali che mi abbia solleticato in questa puntata di Quattro Ciaccole, quindi ti chiedo anche aiuto nel provocarmi e nel stimolarmi. Oltretutto salutiamo in regia, ringraziamo Vincent De Maio che permette la messa in onda di Quattro Ciaccole anche questa sera, e saluto anche Mauro che sta probabilmente tornando a casa. Sì, è una bella squadra la nostra, quindi è giusto ricordare tutti. Il fatto che tu sia, come dire, un po' rilassato questa sera si è visto. Non volevo fartelo notare, insomma, però visto che mi hai anticipato, diciamo che sarà una puntata soft, ma come del resto sono sempre soft le nostre puntate, trattiamo gli argomenti con moderazione, con ironia, con un po' di sagazza ogni tanto, ma niente di più. Utilizza parole semplici perché altrimenti non ti seguo più, e anche un po' di autoironia ci mettiamo comunque. Quella è di base una condizione sine qua non, quindi ci sta sempre quella. Però dai, le situazioni latine stai attento perché a volte si rischia anche di sbagliare, di incespicare. Sì, dopo fai la figura di Totti, ti ricordi quando erano uscite tutte quelle barzellette per aver confuso il latino con l'inglese, quindi è stata, sì, ci stiamo attenti, cerchiamo di evitare
anche perché sappiamo benissimo che di tutti gli altri schieramenti politici, di tutto il ventaglio istituzionale, possono dire e fare quello che vogliono, al massimo ci ridono sopra un pochettino e è finita lì. Quando un leghista sbaglia un articolo, un congiuntivo, una citazione, sembra che abbia, non lo so, fatto una strage di innocenti. Ma no, dai, non ti seguo su questo ragionamento. Mi ricordo un avvocato che era salito alle cronache per mani pulite, che dopo si è buttato in politica e che comunque dell'italiano non faceva sicuramente il suo maggior pregio e che comunque insomma era abbastanza deriso e sollecitato nelle sue poste, lo faceva anche apposta secondo me per attrarre il personaggio. Ma ricordiamo subito il numero per poter chiamare in diretta, non lo fai tu perché non ce l'hai sotto mano ma lo faccio io. Il numero è 202 66 20 35 29. Questo è come noi ci dividiamo i compiti. Abbiamo l'ospite con noi, ragazzi. E abbiamo qua con noi l'ospite di questa puntata. Manes, sei in linea? Sì, sono qua. Benissimo, abbiamo Manes Bernardini che è il capogruppo della Lega in Consiglio Comunale a Bologna. Ti metteremo gli applausi ma non ce li abbiamo, quindi ti devi accontentare della nostra presentazione. No, va benissimo così, vai tranquillo. Manes ci deve parlare di una cosa molto importante che si è letta riguardo a Bologna, cioè il fatto che il sindaco Merola abbia deciso di trascrivere i matrimoni delle coppie omosessuali contratti all'estero. Raccontaci tu, Manes, un po' cosa sta succedendo, perché veramente ci lascia un po' basiti la cosa. Beh, diciamo che noi viviamo una realtà abbastanza particolare a Bologna, anche perché il nostro Consiglio Comunale ha espressione al suo interno di figure che sono legate al mondo delle arci gay, delle arci lesbiche, addirittura abbiamo 2 consiglieri comunali espressioni di questa realtà, un terzo se n'è andato perché oggi è onorevole, del giudice, che hanno sempre portato avanti questa battaglia sbagliata per un riconoscimento non di diritti a 2 persone che magari si vogliono bene, che trovo anche giusto che si trovino magari nell'ambito di una legge la possibilità di regolamentare il loro rapporto, ma addirittura spingendosi fino a chiedere la regolamentazione delle adozioni di figli. Questa è l'assurdità e hanno trovato in questo un sindaco compiacente, perché per accontentare, ripeto, forze politiche che lo sorreggono e lo sostengono, si è lanciato in questa avventura, fortunatamente stoppato dal prefetto, però insomma ha dato il via libera al riconoscimento delle coppie sposate gay, con la possibilità quindi anche di aprirsi a future adozioni di bambini. Questo è veramente l'assurdità di tutto quello che sta portando avanti la Giunta Comunale di Bologna. Sì, effettivamente è un quadro che ci lascia un po' basiti, anche perché a volte questi sindaci delle varie sinistre diciamo anticipano la concessione della cittadinanza, fanno questi atti che sembrano simbolici ma quasi propedeutici, quindi ci lascia un po' perplessi questo modo di fare. Tu cosa ne pensi? Lascia perplessi e fa anche paura, perché comunque se la leggiamo in accoppiata con l'ultima puntata che viene fuori dal Ministero degli Interni, dove addirittura si vorrebbe dare 900 euro a chi adotta un profugo, capite che veramente stanno mettendo delle mine sotto quelli che sono i capisaldi della nostra società, dei nostri valori, di quello che è stato comunque una coesione sociale fondata, ripeto, su dei valori che oggi da una certa classe politica vengono messi non in discussione ma proprio a repentaglio. E qui occorre mobilitarsi, occorre far sentire una voce forte che proviene da tutti, perché neanche a sinistra sono tutti contenti di queste cose qui, perché bisogna poi riconoscere che all'interno della gente che usa il proprio cervello non c'è distinzione partitica o politica su queste battaglie, a difesa, ripeto, della nostra cultura, dei nostri valori e anche di quelle che sono disposizioni di legge comunque che esistono e che in un qualche modo vorrebbero essere trasformate in tappetini dove pulirsi le scarpe. Il problema è che fa bello fotografarsi tra 2 uomini o tra 2 donne con una carrozzina al seguito e spacciarsi per mamma e papà. Questi non sono né mamma né papà, sono solo 2 persone egoiste che cercano di andare contro natura e che cercano di imporre il loro egoismo anche in quello che è un circuito, ripeto, naturale di famiglia,
fondato sul rapporto uomo-donna, che giustamente hanno la possibilità di avere magari un figlio e di portare avanti un vero discorso di famiglia. E io ripeto, sono persone che vivono nell'egoismo e nel proprio ego, perché non lo spiego in altro modo quando si va contro natura. Tra le altre, Manes, in questi mesi, in questi anni ormai stanno arrivando le prime testimonianze dall'estero, logicamente, dei primi figli che sono stati cresciuti in questo tipo di, tra virgolette, famiglie, e ci sono stati anche dei libri, abbiamo già trattato l'argomento, non sono proprio così, chi l'ha vissuto dalla parte del figlio non è che riporti sempre queste impressioni così buone, anzi alcune testimonianze sono state veramente molto pesanti. Ma è naturale, ripeto. Tempi tirati. Volevo farti una seconda domanda. So che andate alle elezioni in Emilia, visto diciamo che ci sono stati un po' di problemi. Puoi darci qualche anticipazione su quello che farà la Lega nella tua regione? No, sinceramente siamo ancora in attesa di avere notizie da parte del nostro segretario federale Salvini. Posso rilevare che a 60 giorni del voto non sappiamo ancora se ci sarà una coalizione, se andremo da soli, non c'è ancora un candidato presidente, non ci sono ancora diciamo le liste, non c'è un programma. Questa è la situazione in Emilia Romagna e quindi la vedo molto dura per chi volesse contendere un primato storico della sinistra nella nostra regione, riuscire a strappare una vittoria. Però la forza che abbiamo oggi noi come Lega deve essere una forza di volano e per andare anche a imbastire un percorso che deve necessariamente dare fiducia e portare avanti un rinnovamento, ripeto, in una regione dove è molto difficile combattere contro chi comanda tutto, dai piccoli comuni, le province, anche se sono state abolite, le regioni, a tutto il sistema cooperativo. L'Emilia Romagna è veramente l'azienda del PD e ci aspetta una campagna elettorale molto dura, perché andremo a sfidare veramente il cuore di questa azienda partito che oggi vive fortune e sfortune, perché la crisi economica sta toccando anche il sistema cooperativo e abbiamo anche un duello tra i renziani e i non renziani che si sta consumando nella nostra regione e che potrebbe anche aprire a risultati quantomeno oggi non pronosticabili. Però ecco, bisogna svegliarsi perché il tempo stringe e le campagne elettorali vanno fatte e combattute giorno dopo giorno, quindi meno giorni che abbiamo a disposizione, meno sarà forte l'impatto che potremo fare sul territorio. Beh, Manes, in ogni caso sappi da Verona la collaborazione ci sarà anche come nelle ultime occasioni. Ma noi come Lega siamo pronti. In bocca al lupo per tutte le battaglie che stai portando avanti. Grazie, ci divertiremo perché ripeto, sarà una campagna elettorale anche se corta ma molto intensa e quindi spero che il risultato per noi, per la Lega Nord, sia anche oltre a quelli che già i sondaggi dicono a livello nazionale, perché qui la voglia di cambiamento è tanta. Ripeto, l'unico rammarico è che ci troveremo ad affrontarla in un arco di tempo molto ristretto, però le energie e la voglia non mancano e quindi faremo un bene nonostante i 60 giorni che ci separano da oggi al momento del voto. Allora combatteremo. Alla prossima, Manes. Grazie a voi e buona Padania a tutti. Buona Padania. Grazie Emiliano per avermi concesso domande e anche la possibilità di interagire con Manes Ferrandini, perché insomma, qualche domanda volevo farla anch'io, soprattutto. Manes è un amico, lo inviteremo sicuramente. Penso che i nostri ascoltatori ricordino che meno di 10 minuti fa hai detto che tu oggi eri svogliato e non avevi voglia di interagire. No, ti ho detto una cosa diversa, ben diversa, che nessuna notizia di oggi mi ha solleticato particolarmente in questa puntata di Quattro Ciaccole per poterne discutere e commentare in maniera anche a volte satirica e ironica per i nostri radioascoltatori. Ma una domanda insomma che possiamo girare ai nostri radioascoltatori e che giro anche a te. Tutti questi privilegi, ma ne prima ha parlato anche di quei possibili 900 euro per chi adotta un clandestino. Tutte queste operazioni, volute ovviamente dal governo Renzi e appoggiate e appallate anche da una buona parte di sinistra favorevole a queste politiche,
possono essere causa di un incremento della tensione sociale, quindi di una certa forma, adesso utilizzo una parola un po' forte, c'è la legge Mancino, forse non vorrei nemmeno. Pensaci bene, mi raccomando. Una certa forma, vediamo, di intolleranza verso il diverso, che viene privilegiato togliendo dei vantaggi o togliendo comunque dei sussidi a chi è italiano. Vantaggi non si può, perché per come sono trattati i cittadini italiani non abbiamo vantaggi. Lasciami finire. Hai ragione, scusa. Vabbè, per questa volta ti scuso. Dei vantaggi per chi può essere più svantaggiato, comunque delle opzioni, degli strumenti che vanno ad assistere gli italiani vengono tolti per essere consegnati a chi italiano non è. Dunque, fammi capire, dei vantaggi per chi è svantaggiato, cioè qua Marzullo ci cita per averlo plagiato. Bene, dai. Togliendo al balzo la palla, passava la notizia. Vabbè, era una metafora. Ma non usiamo metafora. Va bene, allora rimanendo sicuramente allineati col tuo punto di vista, certo, è uscita la notizia che sarebbero arrivati nottetempo la settimana scorsa dei profughi a Giazza. Ora, per chi non lo sapesse, sappiamo dove si trova. Giazza è un paesino sui Lessini, sulle montagne veronesi, che è forte di una cinquantina di residenti, tutti in età, diciamo, non proprio lavorativa, ed è purtroppo una sorta che tocca diversi paesi. In un paesino isolato dentro una valle e una comunità arrivano 20-25 immigrati, cioè il 30% della popolazione. Ecco, spieghiamo anche perché è famosa Giazza nel territorio veronese, perché è una località turistica. Molti veronesi durante il periodo estivo ci si recano. Durante il periodo estivo. Anche nel periodo invernale. E effettivamente le autorità sono state avvisate con un po' di ritardo. Cioè, prima sono arrivati i clandestini, dopo gli hanno detto guarda che sono qui. Non sono clandestini, ve li abbiamo portati noi, praticamente. Tutto a posto. Però adesso si domandano cosa gli facciamo fare, perché comunque dalla prima zona industriale ci sono almeno 20 km, ammesso che gli si voglia trovare un lavoro. Anche il fatto solo di restare a dormire in albergo e immaginatevi un paesino di montagna fuori stagione, che cosa possa offrire. Noi ci auguriamo che sia un'integrazione produttiva, un'integrazione che possa portare vitalità agli abitanti un po' anziani della zona e a questi nuovi residenti, chiamiamoli così. Staremo a vedere che cosa succede. Ma non dico che cosa. Guarda che mi sono quello che tu hai appena detto. Comunque, un'opportunità sicuramente per Giazza, questi nuovi turisti che arrivano a soggiornare nella ridente località veronese. Ci fermiamo per la pubblicità, ragazzi. Perfetto, ora andiamo con la pubblicità e poi torniamo in diretta con la seconda parte di Quattro Ciacole. Il miglior galletto alla griglia di Milano, gustalo da El Galette. Tenero, prelibato, servito con patatine fritte e birra artigianale a soli 15 €. E poi assapora la buonissima polenta taragna con funghi porcini, gialla con brasato, il goulash alla salsiccia, l'enorme cotoletta e il succulento hamburgerone. El Galette, che bontà! A Milano in via Taverna, angolo via Corelli. Per prenotazioni 02 84 96 21 50. Ampio parcheggio riservato. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita www.radiopadania.net. Nella pagina principale troverai un pulsante Donazione. Ti basta un clic e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su www.radiopadania.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Padania Libera. Diamo voce alla nostra gente.
In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con il bollino rosso e non puoi dire quello che pensi. Radio Padania Libera. Non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Radio Padania Libera. La radio con il bollino verde. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Sette ore sulla strada verso un posto che non c'è. Vedrai il cielo, acqua che mi bagnerà, è solo pioggia e niente più. Mi nascondo nel mio silenzio, ascoltando un po' di più, perché mi resta di quel tempo, e poi il tempo si terrà. Il tempo prende tutti gli anni miei, me li rende vecchi, sai. In questo un attimo di vita, se mi rendi un'ora insieme a te. Ho visto crescere un bambino che tenevi accanto a te, ti ha raccontato dei suoi sogni e di quando li canterà. Hey! Eccoci in diretta su RPL, questa è Quattro Ciacole, la trasmissione da Verona. Al mio fianco sempre Emiliano. Ciao Emiliano. Beh, inutile che ti salutiamo, perché va bene che si ciao fa bene perché salutare, però... Assolutamente sì, assolutamente sì. Sì, abbiamo una bella notizia da commentare, che è una bella notizia con molta ironia, perché c'è stato questo lancio dei giornali, stranamente, che sono sempre stati minimalisti in questo, parlano di una previsione di 1.400.000 casi di Ebola. Sappiamo che anche noi probabilmente abbiamo quasi avuto un caso di Ebola, perché c'è stata una viaggiatrice che dopo, insomma, si è capito che non si è capito se era una viaggiatrice o un migrante, non si sa. Comunque è stata ricoverata ad Ancona e poi hanno detto di tranquillizzarci che era solo malaria, come se la malaria fosse un raffreddore che ti prendi due aspirine. Parlano di 1.400.000 persone, purtroppo, perché bisogna dire purtroppo, sulla sofferenza non bisogna mai scherzare, però diventa una cosa difficilmente contenibile. E cosa può succedere? Cosa può succedere? E soprattutto, quanto possiamo fidarci di questi giornali che sembra evidente che abbiano due pesi, due misure quando si tratta di ingigantire e quando si tratta di minimizzare? Non lascia un po' perplessi questo modo di fare? Beh, insomma, è una domanda retorica la tua e devo rispondere di sì, perché
tutte insomma, le notizie vengono filtrate. Ricordiamoci la situazione dell'ISIS, dove le persone venivano barbaramente uccise non negli ultimi mesi, ma da anni, e i giornali se ne sono accorti un mese fa, gli americani se ne sono accorti un mese fa. No, faceva comodo accorgersene in questo momento, non sicuramente 3 anni fa. Sì, in effetti è vero anche quello, basta pensare all'aereo battuto in Ucraina. Sono tutte cose che ci fa veramente domandare che senso abbia avere un albo dei giornalisti. Facciamo un bel albo degli opinionisti, così sappiamo che uno è di destra, uno è di sinistra, uno ti racconta le notizie destrose, l'altro sinistrose, e noi almeno siamo più, come dire... informati sui fatti. Sì, se non altro siamo contenti e mazziati, ecco, perché almeno lo sappiamo e non ci facciamo tanti problemi. Ecco, ricordiamo l'aereo battuto, che tu prima avevi citato, ricordiamo gli americani questo spirito di democrazia e di giusta informazione, che dissero che l'aereo è stato abbattuto dai russi. Dopodiché, circa 2 settimane fa, il pilota che effettivamente aveva effettuato questo tragico errore ha affermato e ha confermato che era stato lui. Sì, senza entrare nelle considerazioni politiche che qualcuno volesse espandere la crisi a livello internazionale, però effettivamente lascia un po' perplessi, anche perché è giusto ricordarlo, la patria della libertà, così si autodefiniscono gli americani, in realtà è stata una delle ultime nazioni ad abolire la schiavitù, quindi a volte queste contraddizioni del mondo moderno, no? Così come lo vediamo, lo affrontiamo tutti i giorni, ci lasciano un po' perplessi. Ti ricordi la scena che molti citano della signora di colore che non si è alzata dal suo posto, che era riservato per i bianchi sull'autobus americano? Tutti pensano che magari sia stato nel 1920, giù di lì, in realtà è stato nel 62, o in quegli anni lì, c'era già Kennedy se non sbaglio. Quindi effettivamente ci possiamo rendere conto di ogni fatto, di ogni notizia, quanto questo venga, come dire, manipolato. Sembra quasi plastilina, comunque la schiacci e le prende la forma che tu vuoi. Ma così è, insomma, perché noi no. Non lo so, non alziamoci al livello di persone neutrali nell'informazione. Anche noi abbiamo una nostra idea, una nostra cultura, un nostro background, e quindi anche le informazioni che diamo noi sono influenzate da quello, dal nostro pensiero. Ovviamente però questo viene fatto in chiaro, perché se qualcuno ascolta Radio Padania sa che ascolta delle persone della Lega che parlano ad una emittente radiofonica. Se potessimo farlo tramite Skype sarebbe sicuramente meglio, però le persone sanno benissimo quale messaggio può venire da Radio Padania. Cosa diversa è il giornale che si definisce sopra le parti, sopra la politica, e che si definisce equilibrato, che equilibrato non può essere, perché comunque gli articoli vengono scritti da dei giornalisti che hanno un loro pensiero politico, che hanno una loro formazione, che hanno un loro background di vita. E tutto questo va a influenzare, anche non volendo, gli articoli che si scrivono, e quindi si è più simpatici o meno simpatici a questo o a quel politico. Sì, in effetti era proprio questo il punto che abilmente hai sottolineato. Noi siamo schierati, noi abbiamo la nostra ideologia, abbiamo la nostra appartenenza e non solo come dire, la comunichiamo, ma con orgoglio la sottolineiamo. Quindi chi ci ascolta prende per buono, per meno buono quello che diciamo, però sa sicuramente la direzione dalla quale arriva. Esatto, e questo è il nostro scopo, il nostro obiettivo. Non saremo importanti come altre emittenti, non avremo ospiti blasonati. Certo è che chi ascolta Radio Padania, chi ascolta Quattro Ciacole, sa benissimo che noi siamo contro un'invasione indiscriminata, siamo contro uno Stato centrale che uccide le imprese, siamo contro questo tipo di Europa e siamo anche contro servizi che vengono elargiti da Roma verso altre parti d'Italia. Sì, indubbiamente siamo piccoli e fastidiosi, questo penso che ci
ci definisca abbastanza con una completezza. Dopo aver fatto questa, come dire, questa nostra dichiarazione, ci sembrava giusto, visto quello che era passato in questo periodo. Un po' un pistolotto noioso. No, ogni tanto bisogna anche... Ormai le emittenti che trasmettono in tutta Italia, penso a trasmissioni radio ben più potenti rispetto a Radio Padania, devo dire che stanno raggiungendo un livello utilizzerei la parola trash, molto più ampio, cioè estremamente ampio. Oggi stavo ascoltando la trasmissione seguitissima, che anch'io seguo onestamente, della Zanzara su Radio 24, mi sono reso conto insomma che anche gli ospiti erano particolarmente discutibili. Ma sì, sai, a volte 20 anni fa, le prime uscite che faceva Sgarbi, faceva scalpore, perché questa persona che si presenta inizia intanto a litigare con tutti, perché è la sua base di partenza, poi aveva questo atteggiamento così, c'è da dire, rimaneva impresso. Perché? Perché a quel tempo erano tutti molto più pacati, flemmatici, se uno magari gli scappava una parola di troppo spariva a vita dalla televisione, dalla radio, quello che era. Appare Sgarbi che è una persona molto intelligente e ha queste caratteristiche. Di per contro, dopo 20 anni ci ritroviamo... Non l'ho seguito questo di per contro. Va bene, fidati che funziona. Ci troviamo ad avere che per essere sempre, per fare scalpore, per attirare l'attenzione, per distinguersi da questi greggi un po' grigi che ci sono, bisogna sempre fare un qualcosa di più, un qualcosa di più, un qualcosa di più. Si arriva veramente a vedere tante volte una televisione di informazione che insomma fa venire voglia di spegnere. Sì, c'è la necessità effettivamente di esagerare sempre di più, e a un certo punto si supera anche il limite della decenza, cosa che probabilmente involontariamente e in buona fede qualche volta potremmo anche aver fatto anche noi. Sicuramente. Presi dal fervore dell'informazione e anche di determinate battaglie che vogliamo portare avanti con forza. Altra cosa invece se si fa con malizia per aumentare gli ascolti. Sì, questo effettivamente è proprio il punto. A me ci piace questo modo di dialogare, anche perché insomma nel nostro piccolo abbiamo qualche affezionato che ci segue e noi lo ringraziamo di questo. Qualche? Beh, insomma, effettivamente abbiamo degli affezionati che ci seguono e vi ringraziamo. Emiliano, so che tu volevi parlare di lupi, ma l'argomento non mi appassiona. Sì, anche perché andremo un po' controcorrente. Sai, abbiamo visto quest'estate quando è morta l'orsa, cioè obiettivamente dispiace insomma che l'orso sia morto, però se devo pensare all'integrità delle persone e quella di un orso, beh, mi dispiace, al momento preferisco ancora pensare all'integrità. Adesso abbiamo un problema simile, sono stati introdotti dei lupi in una zona turistica, quindi è ovvio che i lupi e i turisti si incrociano quando vanno i turisti nei boschi. Ci sono delle prese di posizione molto forti che abbiamo anche pubblicato sulla nostra pagina di chi accusa il nostro sindaco. Nell'articolo del quotidiano di Verona di oggi, mi pare, c'era un articolo che parlava di questi lupi che hanno abbattuto 2 mucche, che hanno un valore economico per l'allevatore. E questi paladini... Oltretutto sono alla pari del lupo, sempre animali. Sì, appunto, hai ragione anche su questo. Cioè, la mucca può morire, il lupo no, spiegateci. Anche perché, sai, spesso animalisti vegani hanno degli animali che non sono né animalisti né vegani. Assolutamente sì. Oltretutto, sai che io in tempi non sospetti, ancora quest'estate te l'avevo detto, e l'ho scritto anche nel gruppo di Quattro Ciaccole, passeremo dalla primavera omofoba all'autunno animalista. E così effettivamente un po' è. Vediamo che c'è questa intenzione delle lobby animaliste di voler difendere a tutti i costi, di prendere spazio, potere all'interno dei media, pubblicizzare, creare il caso, creare dibattito, portare alla cronaca queste cose. Dov'è? Il problema, onestamente, a mio avviso non si pone.
Sì, si potrebbe fare anche un tentativo per responsabilizzare queste forme di protesta, chiamiamole così. Volete difendere i lupi? Bene, ve li portiamo in giardino a casa vostra. No, questa è una provocazione a cui, guarda, proprio fai parte della sezione informazione di... Quest'estate c'è stato un esempio, hanno fatto una manifestazione qui in Polo a favore dell'orsa. Dunque sono partiti da Milano, dalla Lombardia, dal Veneto e sono andati in montagna. Finita la manifestazione, hanno preso e sono tornati indietro. Tu prova a pensare, abiti in un paesino di montagna, magari sei anche vicino al bosco, ma comunque c'è il rischio che ti trovi un orso di 3 quintali che ti gira, che è un carnivoro, cioè diciamolo com'è. Allora è facile andare a fare la manifestazione e dopo... secondo me sul peso ti sei un po' sbagliato. Beh no, dovrebbe essere sui 250-300 kg. Non so. Adesso, se qualcuno sa quanto pesava l'orsa, ce lo dica così vediamo chi ha ragione. Assolutamente sì, lo cerco subito anche su internet perché sono incuriosito. Secondo me pesa qualcosa in più. Va bene, in ogni caso, pesasse qualcosa in più, qualcosa in meno, effettivamente è un ospite un po' ingombrante e è giusto tutelarlo, però nei limiti della tutela che devono avere le persone. Le montagne vanno tenute abitate perché sennò dopo se vengono spopolate è un danno anche per tutta la società e quindi bisognerebbe avere un attimo di obiettività in più. Devo dire che ci hai azzeccato sul peso. Grazie. E in ogni caso adesso c'è da decidere, questi lupi cosa facciamo? Perché i lupi adesso andranno in giro a mangiare i caprioli, quelli reintrodotti anche quelli a fatica, i daini, quelli che ci fai coi panni per pulire i vetri. E tutti questi animali, cioè i lupi sono carnivori e hanno... Lo sai che domani faremo, cioè mi dissocio dai daini utilizzati per pulire i vetri. Beh, insomma, è stato fatto, è inutile negarlo, si è fatto per anni, quindi insomma, non nascondiamoci dietro un dito. In ogni caso, comunque... Sarà sufficiente spostarli in altre zone. Sì, dopo cosa gli diamo da mangiare? Le barrette di cereali? Ma credo in verità che in altre zone del Veneto e anche dell'Italia ci siano problemi di sovraffollamento o comunque di un numero eccessivo, penso di cinghiali o di altri animali che vivono nei boschi. E questo potrebbe essere uno strumento per cui si regolarizza in maniera naturale, normale, quelli che sono le nascite e le morti di tutte le specie animali, perché comunque ricordiamo che il lupo può avere anche questa funzione, senza la necessità di andare a caccia, senza la necessità di creare un casus belli, si può benissimo spostare i lupi in quelle zone dove hanno altri tipi di problemi. Nel caso non fosse possibile, ricordiamo che gli attivisti che protestano, se hanno un giardino a disposizione, ce lo facciano sapere. Se ne dico una per tutte, secondo me i lupi a Belluno, sulle montagne bellunesi, potrebbero essere anche ben accetti, in quanto hanno appunto problemi con i cinghiali e magari si risolverebbero. Sì, tieni conto che però i lupi sui cinghiali, sui cuccioli possono fare qualcosina, sugli adulti... Sai, anche lì sono cose che vanno studiate, purtroppo una cosa che la scienza ci ha insegnato. Infatti noi la buttiamo lì, non è che siamo esperti del settore, però se tanto mi dà tanto, ne fa 4, questo ragionamento ce lo si può fare. Sì dai, potremmo proporre lanciato da 4 ciaccole, spostiamo i lupi dove ci sono i cinghiali. È un concetto veloce, facilmente sei proprio capace di banalizzare qualsiasi ragionamento. Ma no, è la cosa più pratica. Cioè, il problema deve essere spostato A da B, perché dobbiamo metterci C. Non serve A, basta. Radioascoltatori, aiutatemi. Ecco Hermes, oggi sei veramente intrattabile. Io sinceramente cerco di assecondarti perché è giusto, anche insomma la collaborazione nasce anche da questo, però quello che abbiamo trattato invece è in realtà un argomento molto, molto sentito, anche perché si riallaccia a tutti quelle dopo sfumature che ci sono tra animalisti, ecologisti, poi c'è il discorso della vivisezione, è tutta un vaso di Pandora che tu hai voluto aprire, adesso ci rimetto il coperchio perché siamo ormai, ahimè, in chiusura.
siamo ancora a pochi minuti per i saluti finali, oltretutto è finita un'era, perché comunque si spegne 4 ciacole e inizierà una nuova trasmissione da mercoledì prossimo, quindi non so se vi ne rendete conto. Certo, ho già deciso con il nuovo nome, quindi non c'è nessun problema, dopo anni e anni di conduzione di 4 ciacole, per quello che mi riguarda sono 6, solitaria, per me un po' meno, dai. Quasi scende la lacrimuccia, ma torneremo con una trasmissione un po' più aggressiva, a mio avviso,